Signore De Mondo! E piantala! Signore De Mondo! Signore De Mondo! Signore De Mondo! De Mondo! Il signore De Mondo dorme, carino mio! Dorme, hai capito? E finché non paghi, in casa mia non entri mai più! E io la denuncio, sì! Perché lei detiene degli effetti di mia proprietà, indebitamente, contro il codice, contro la Costituzione! Domani avrò almeno raccomandato che ricevuta di ritardo! Basta! Ma non l'ha ammazzato! Che tifo è il mondo! Che quartiere! Che popolo! Scalzone! Bello lì! Magherì! It was very funny! Bellissimo! Ma dai qua! Brutti tempi per gli artisti! Tu artista? Checco Dalmonte, capocomico! I'm Johnny! Tu venite con me a casa mia! Dove abiti? Roma è casa mia! Tutte le strade, tutte le piazze sono mie! Io niente casa come te! Moema! Moema! Ma come piace girare da notte e incontrare gente libera come te e pazzo come me! E da me che io ingegnero chimico! A tanto già! Ma mi piace la musica! Venito da Italia e detto questo è proprio il mio paese! Io qui libero! Andare qua, andare là! Senza soldi! Come rondine! Tu sognaremo e mo! Correrò una molto tipica! Sentiamo! Il mio limão, il mio limoeiro, il mio pé di jacarandà, una vestito lele... Bravi, bravi! Beh, sentiamo un po' questa canzone, va? Ma sottovoce, eh? Grazie! Il mio limão, il mio limoeiro, il mio pé di jacarandà, una vestito lele, outra vestito lele, Il mio limão, il mio limoeiro, il mio limoeiro, il mio pé di jacarandà, una vestito lele, otra vestito lele, otra vestito lele, è promessa, è ventura che começa, com sorrisos de amor. Il mio limo, il mio limoeiro, il mio limo, il mio limoeiro, il mio pé di jacarandà... Basta, vagabondi! Ehi, che vagabondi è vagabondi! Cari signori, qui si fa dell'arte, sapete? Sì, dell'arte, avete capito, dell'arte! Va bene, va bene! Sono più piano. Voi due siete miei, non vi impegnate con nessuno, vi scritturo io. Good! Io conosco tanti grandi artisti, tutti poveri. Un coreografo ungherese. Beh? Un grande piccolo copo che salta. Un grandissimo cowboy che spara e prende un mosco piccolo, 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 lontano, lontano, lontano. Beh, e dove sta quest'uomo? Stare all'albergo dei poveri. Capite, tramviere, all'albergo dei poveri, sempre così. I migliori stanno sempre così. Andiamoci subito. Basta con i soliti professionisti pieni di boria, pieni di pretese. E' arrivata l'ora degli artisti sconosciuti. Voi due sarete il centro del mio nuovo spettacolo, eh? Voi siete invitati per la prima rappresentazione, eh? Ciao, vieni, John. Ciao. Buonanotte, cavabondi, buonanotte. Buonanotte. Granada di mis amore, tristeza di Cantejongo. Granada di mis amore, tristeza di Cantejongo. Io me quedo con tu llanto, e non mi importa il vivi. Io me quedo...